segnale di vieto di tutto io non viso mai un segnale di vieto di tutto ma discusa no non viso mai iscritto segnale di vieto di tutto no io il segnale di vieto di tutto non ne conosco scusa è un segnale di vieto le domande tra pochetto scena sarà vera questa via sempre la bastia è normale no perchè questo c'è a Roma c'è il segnale di vieto di tutto io ho visto io ho visto sempre segnale di vieto di transito di vieto di biciclette ma allora il divieto di tutto li rappresenta tutti ma non c'è scritto mai il vieto di tutto c'è scritto di vieto di transito non si transita io ho visto oh no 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 no